Maestro Bondi Maestro Bondi Maestro Bondi Maestro Bondi Questa era anche un po' Ha una bronzatura differente Devo dire Sulla testa Maestro Non si fa fare simpatico lei Sai che non è simpatico? No Notavo che... Sai che il governo prima è caduto? Sì ma... Andava benissimo Vergogna No, non mi devo vergognare Bacchetto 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 Tu meritavi di più Ma adesso... Cioc Hai capito? Sì, sì, ho capito Io rifaccio? No, no, queste sono le uniche parole che si sono capite di questa... Nel piano B tu non sei convocato E canta Adamo, re la radio Canta? Canta Adamo, re la radio Questo è un pezzo molto profondo Canta Adamo Guardi che secondo me lei non legge bene le parole Cambiamo pagina Amore per chi Le rock star vestono Schick E il vetro è sempre più oscurato No Victor Ama Vanagloria Victor? And the party's over Cioè Victor ama Vanagloria? Victor ama Vanagloria Donna sublime Mani dello spirito Anche lei del posto Quella è una caprice Maestro Olélé, olélé, maliba Makassì Olélé, olélé, maliba Makassì Nimi Nakupenda Questa l'ha scritta lei, maestro? L'ho scritta io L'ho scritta io in una otte dopo che Silvio mi aveva chiamato Mi ha detto Sandro Scrivi Cosa? Quella roba là Ah, il senso... Cioè, non si capisce Sandro scrivi, io scrivo